Beh, è vero, in quanto italiani non dovremmo essere sempre con un boccale di birra in mano, perché noi siamo cultori del vino, siamo cultori della nostra italianità attraverso questa bevanda, questo succo che ci piace tanto in mille forme, ma anche la birra ha una tradizione italiana, lo scoprirete nel nostro speciale di oggi. Siamo qui nel birrificio McCausland, nell'ovest del centro città, 2 passi dal canale Lachine, dove c'è una realtà davvero straordinaria. Non scopriremo soltanto le birre che sono distribuite e naturalmente inventate qui, perché si prova tanto in questo campo, ma anche le birre italiane. A tra poco. Cari amici di Montreal, di Rete Montreal in particolare, benvenuti in Metropoli e soprattutto in particolare oggi nel nostro speciale sulla birra. Tanti tipi di birra, tante piccole storie messe insieme che fanno una tradizione davvero stupenda. Poi ve ne renderete conto nel corso del nostro incontro. Sto con in mano un boccale di birra, non è un vero boccale, è un bicchiere classico di cream ale, e lì c'è una pale ale e con me c'è Philippe Jarre. Sì, buongiorno. Alors Philippe, io comincio da te, je pose mes questions, mais la première, absolument, c'est la plus importante, parce qu'il y a toujours un petit côté italien qu'on recherche dans notre émission. Et là, on va dévoiler le tien, parce que toi, tu es né en Haïti, tu es un Italo-Suisse. Est-ce que je dois continuer ou tu m'expliques ça? Mais effectivement, je suis né en Haïti, ma mère est suisse-italienne et j'ai grandi en Haïti. Et ma mère vient du Tessin, et de la vallée di Mugio, vicino a Chiasso. Et j'ai immigré ici en début des années 90. J'ai fait mes études ici, à McGill, en tant qu'ingénieur civil. Et puis, je suis resté. Tu es resté, mais voyons donc, on est bien content que tu es resté parce qu'on avait besoin. Alors, on fait un cin-cin, ça? Hein? Benvenuto in questa realtà del Québec. Perché Montréal? Eh ben, en Haïti, à l'époque, quand même, Haïti et le Québec, il y a quand même des liens étroits. Et moi, après mes études secondaires, j'ai décidé de venir ici à Montréal pour suivre mes études universitaires. La passion pour la bière, ça vient de quoi exactement? C'est venu beaucoup plus tard parce que j'ai étudié le génie civil. Et c'est plus une opportunité d'affaires que mon père a eue à la fin des années 90 et qui nous a plongé un peu dans le domaine de la bière. Et moi, tout de suite après mes études, je suis retourné en Haïti 3 ans, travailler dans le génie civil. Et puis après, je suis revenu ici. Quel côté d'Haïti? À Port-au-Prince. Ouais. Comment elle est la vie là-bas? C'est spécial, c'est différent. Mais donc c'est ça, donc je suis revenu fin des années 90 ici et puis on s'est mis dans la bière. Est-ce que tu as trouvé tout de suite cette opportunité? Quelqu'un te l'a proposé? Parce qu'aujourd'hui, tu es un peu, en quelque sorte, le dirigeant officiel de tout ce qui veut dire McCausland et d'autres choses. C'est ça. Bon, on a commencé en 96 en ouvrant une petite microbrasserie à L'Anse-Saint-Jean, dans le Saguenay. En 98, on a fondé les Brasseurs Réagi et nous avons acheté 2 autres microbrasseries à Montréal, les brasseurs GMT qui font la Belle Gueule, la Tremblay, et la brasserie Cheval Blanc qui fait des bières de type belge. La bière Cheval Blanc étant la plus populaire, mais il y a aussi d'autres bières comme la Coup de Grisou. Donc on a travaillé pendant depuis fin des années 90 dans cette brasserie, et en 2008, on a eu l'opportunité d'investir dans la brasserie McCausland à l'époque. Et en 2013, l'année passée, nous avons racheté la totalité de la brasserie.
Insomma, avete capito che si tratta veramente di un progetto molto particolare, molto ben indirizzato nel senso più popolare possibile, con l'acquisizione di diverse compagnie che erano già esistenti e alle quali ovviamente Philippe porterà un po' la sua esperienza e le sue idee. Quest'anno la brasserie, in particolare diciamo, questa realtà, festeggia nell'insieme 25 anni di vita. Ouais, c'est ça, effectivement. Cette année, on fête 25 ans parce que la brasserie Macoslan a été fondée par M. Peter Macoslan en 1989. Donc, cette année, on fête les 25 ans de la brasserie, les 25 ans de la bière Saint-Ambroise aussi, qui est la bière principale de la brasserie, avec tous ces produits que vous pourrez déguster tout à l'heure. Voilà, tout à l'heure avec un monsieur qui s'appelle Macoslan. C'est ça, effectivement. Taylor Macoslan, le fils de Peter. Ben, on va terminer bientôt, mais il me faut te demander aussi, c'est quoi, disons, entre guillemets, les clients typiques de la bière? Parce qu'on est habitué à penser que on est comme deux factions ou bien deux fans, ou de la bière ou du vin. Est-ce que c'est vrai ça? Je pense que la bière, surtout au cours des dernières années, s'est développée beaucoup. Au début, c'était plutôt les bières de type blonde, générique des grandes brasseries que nous retrouvions. Et depuis quelques années, surtout avec la venue des bières de microbrasserie, le goût évolue, le type de produit évolue et le consommateur est de plus en plus prêt à essayer, à goûter ces produits que nous fabriquons. Est-ce que vous avez un type de, disons, de clientèle particulière? Je pense que la clientèle est de plus en plus jeune, celle qui veut essayer, celle qui est à avant-garde, mais elle se multiplie définitivement. Beh, insomma, questo è veramente gli fa onore, anche perché la birra, come sapete, è un mercato un po' differente. Spesso siamo portati a pensare che si tratta di una bevanda che non ha in qualche modo un mercato così importante come quello del vino e ci sbagliamo. E poi tra l'altro la birra è anche secolarmente, insomma, è quasi millenaria, non so da quanti secoli si conosce e pochi lo sapevano. C'est ça, effectivement, la bière, ça date de très longtemps. Et par exemple, nous, à la brasserie Macoslan, on fait des bières de type anglaise, mais on fait des blondes, des rousses, on fait de la pale ale, on fait de la cream ale, on fait de la stout, on fait des bières très spéciales comme la Russian Imperial Stout, qui est une bière noire quand même à 9% d'alcool. Donc on fait vraiment une variété de produits qui va rejoindre un grand nombre de consommateurs et surtout un grand nombre de connaisseurs qui apprécient la bière. D'ailleurs, j'ai lu en quelque part que vos blondes sont les meilleures, non? Effectivement. Nos blondes sont les meilleures. Je te laisse dire, on laisse juger à nos téléspectateurs qui auront la chance. Alors on se salue avec un cin-cin. Auguri. Merci pour votre visite. Grazie, grazie al nostro Philippe Jar, ma non è finita qui, il nostro viaggio attraverso la birra continua. Beh, spero di arrivare fino alla fine cosciente di quello che dico. Cari amici, il primo brindisi con Philippe Jar è già andato, ma io ho sempre il mio bicchiere pieno in mano, è un miracolo qui del pub L'Annex dove ci troviamo del gruppo Macoslan e ho con me Taylor Macoslan. Bienvenue. Merci. Cin cin. Cin cin. Siamo stati bravi questa volta perché può capitare durante questi festeggiamenti che venga fuori qualcosa di più spumeggiante. Caro Taylor, tu es quelqu'un d'important, il faut le dire, parce que Macoslan c'est une signature dans le monde de la bière, à Montréal et ailleurs aussi. 25 ans cette année, on l'a dit avec Philippe, tu es un peu la présence, la continuité de cette marque. Oui, voilà. Ça fait quand même, pour moi, ça fait une quinzaine d'années que je suis avec la compagnie. Mon père l'a fondé, Peter Macoslan, fondé en 1989. Et puis, moi et mon frère Todd, on a tout le temps été impliqués d'une façon ou l'autre, que c'était laver des barils ou laver le plancher
ou installer des lignes de fût ou laver les lignes de fût et ensuite marketing, vente, et comme ça. C'est pour ça qu'on t'appelle l'homme à tout faire? Et voilà. Il tutto fare, come diciamo in italiano. Uomo a tutto faire. Alors, tes origines, il faut un peu d'histoire aussi, sont ailleurs, sont Scottish. Hein? C'est ça, écossais, mais écossais de la Chine, ici à Montréal. Et moi, je voudrais un petit historique, parce que McCaslin, j'imagine, quand a commencé à travailler dans le monde de la bière, qu'est-ce qu'il y avait? Est-ce que vous étiez ici, ou vous êtes retrouvé dans le même quartier, vous avez choisi cette place pour une raison particulière? Il n'y avait pas de brasserie vraiment dans le coin aussi, et le Sud-Ouest a tout le temps été un quartier intéressant, Saint-Henri en particulier. Et puis dans le fond, on est très chanceux qu'ils ont nommé la rue Saint-Ambroise après la bière. Donc, c'est vrai, hein, c'est spécial ça, parce que d'habitude, la bière prend le nom, etc. Ben, c'est vrai. Mais avec toi, là, on va découvrir plusieurs bières. Okay? On peut donner juste peut-être une entrée, la bière reine que vous avez dans votre ensemble. Alors, vous me posez quand même une question qui est assez difficile. Il faut que je réponde très, très diplomatiquement, disons. Bon, moi, je veux dire que c'est la Saint-Ambroise blonde, qui est vraiment la bière originale. C'est vraiment une version canadienne d'une American Pale Ale. C'est une bière qui est un petit peu sucrée, d'un reflet ambré, avec beaucoup d'aspects doublons dedans. C'est un petit peu de houblon traditionnel anglais, avec un goût de doublon américain qui est un petit peu plus fly, si je peux utiliser ce mot-là. La bière que vous avez dans la verre, c'est laquelle? C'est la Saint-Ambroise noire étant ma préférée à moi. C'est la bière que, dans le fond, qu'on a gagné le plus de médailles pour, et on est comme célèbre pour cette bière-là, étant considérée comme une des meilleures bières noires au monde. Mais quand on fait une bière, quand on imagine aussi, quand ça arrive dans les laboratoires, qu'on a tout prédit et qu'on verra bientôt, c'est quoi qui fait déclencher l'idée d'une bière? Parce que ça doit être un ensemble qui vient, oui, de la créativité, mais qui doit avoir sûrement des éléments essentiels. Oui, absolument. Créer une bière, c'est beaucoup comme créer un mets ou un repas. On va commencer vraiment avec quelque chose de traditionnel. On va faire des erreurs. On va trouver qu'il y a quelque chose de bon dedans, de mauvais dedans. Puis là, on va vraiment essayer de perfectionner ça avec chaque brassin. Le personnaliser. E voilà. Allora, come avete capito dal nostro amico Taylor, è molto importante personalizzare una birra tenendo presente gli elementi essenziali che non possono mai mancare. Ovviamente al di là della radice del luppolo ci vogliono anche altre cose che vedrete anche nelle birre che scopriremo tra poco, sono particolarmente interessanti. Dans les choses que vous faites en général, personnellement, vous avez dit vous touchez un petit peu à tout, il y a un côté qui m'intéresse savoir aussi le marketing, parce que comment vous placez dans les marchés l'idée d'une bière? Est-ce que vous étudiez le marché avant de le proposer ou bien essayez de convaincre directement la clientèle? Mais avec nous autres, c'est vraiment une mélange des deux affaires. On va avec notre instinct, premièrement, mais c'est sûr qu'on va vraiment regarder c'est qui pourrait être plu par cette bière-là. Nous autres, ce qu'on fait vraiment, c'est on va faire une bière qu'on aime nous autres, et puis on va comme essayer de voir c'est qui aussi qui va l'aimer. On vient d'une période particulière, hein, parce qu'on vient de quitter le championnat du monde de soccer, de football. Normalement, on accompagne toujours le visionnement des matchs ou du sport. On dit toujours, je vais regarder mon match avec une belle bière. On ne dit pas souvent du vin, pourtant. C'est vrai. Il ne faut pas regarder le soccer avec du vin. Très important. Ce n'est pas un conseil désintéressé, ça. Non, le vin, c'est excellent, mais pour le soccer, c'est la bière. C'est bien la bière parce que ça nous permet de regarder le match e di s'en souvenir surtout. E voilà, esattamente. Avrete capito che stiamo scherzando sull'essenza della birra, che resta comunque un metodo classico per festeggiare un evento sportivo, per ritrovarsi tra amici e anche meno impegnativo per quanto riguarda poi la consumazione di qualcosa da accompagnare. Avec quoi on peut déguster une bière chez vous?
Comme pour la bouffe, vous voulez dire? Bon, ça dépend de la bière. Vraiment, moi, un de mes accompagnements préférés avec une Saint-Ambroise blonde, c'est un Cari Vinaloo. Vraiment, vraiment très bon. Les houblons dedans coupent vraiment l'épicé. Alors, c'est quelque chose, c'est comme... La bière est intense, mais les houblons, ça apprivoise beaucoup, disons, le feu des épices. Bon, là, maintenant, avant de nous quitter, parce qu'il y a sûrement beaucoup de personnes, très rapidement, en quelques secondes, mais votre stylo, vous l'abandonnez jamais? Ah, j'avais oublié qu'il était là. Ah, ben, je suis tout le temps au travail. Hein, moi. Oui, je suis sûr que ça sert pour signer beaucoup de contrats, ça. Ah, oui, c'est exactement ça. Merci beaucoup, Taylor. Bienvenue. Plaisir. Grazie a Taylor, grazie a Taylor McCausland, ci troviamo in questa realtà fantastica della birra, il mondo probabilmente più preferito, non ce ne vogliono gli amatori di vino, dagli sportivi. A tra poco. Ogni promessa è un debito. Eravamo dall'altra parte, qui accanto, per scoprire Taylor McCausland, per sapere cosa fa all'interno di questa realtà del birrificio Saint-Ambroise McCausland. Adesso scopriamo anche le birre. On va découvrir les bières parce qu'on l'a promis. Hein? Alors, on commence avec quoi? Alors, ce soir, on va vous montrer un petit peu une petite panoplie de bières. On va commencer avec la Saint-Ambroise Cream Ale, étant une bière qui, au lieu d'avoir des bulles de CO2, a de l'azote dedans. Alors, je vais vous montrer la différence. Vas-y. C'est ça, voilà. Alors, quand je mets cette bière-là, quand je la coule, vous allez voir qu'elle est trouble. C'est à vous. Merci. Et c'est clair qu'il va me falloir une aussi. Une petite comme ça, vous allez voir que c'est une bière trouble. Mais elle va s'éclaircir avec le temps. Ça, c'est l'azote qui part de la bière. Une des affaires avec l'azote dans la bière, ça rend le goût beaucoup plus, comme on dit en anglais, smooth ou soyeux, dans le fond. Chin chin. Excellent. Sûrement. Veramente molto, molto... un sapore cremoso, un gusto cremoso. Sì. La prossima. La prossima. Una birra Escocia. Scozzese. Scozzese. La prochaine, ça va être la Saint-Ambroise Scotch Ale, qui est quand même une bière qui est après un petit peu nos traditions ici écossaises. C'est une bière qui est quand même spéciale. Allez-y doucement. À 7,5 % d'alcool, c'est assez fort. Il faut être prudent. Oui, il faut être prudent avec ça parce que ça goûte très bon puis ça descend très bien. Dans le fond, c'est la seule bière qu'on a qui n'a pas de doublon dedans, c'est-à-dire qu'il n'y a aucune amertume. C'est une tradition écossaise où en Écosse, c'était pas toujours facile de pousser le doublon. Alors, comme les Écossais, on s'est débrouillé. On va la voir? On va la voir. Oh, excuse-moi. Molto interessante, vedo già il colore diverso, la tonalità, immagino anche il gusto. Grazie. Chin. Chin. Vediamo. Vous voyez que c'est fumé un tout petit peu. C'est parce qu'on a utilisé du malt qui aurait été fumé un petit peu comme quand ils font avec du scotch. Parfait, on passe à la prochaine. Alors, la prochaine bière qu'on a ici, c'est un petit peu le contraire. C'est une bière qui est pâle, qui a beaucoup de doublons dedans. Alors, c'est une bière encore qui est assez forte en alcool, 6,5 %. C'est la India Pale Ale, la IPA. Alors, il y a une petite histoire pour la India Pale Ale. C'est une style de bière qui est né quand l'Angleterre était installée en Inde. Et pour envoyer... De ça le nom Inde. C'est ça.
pour envoyer la bière pour qu'elle reste bonne pendant le voyage, ils ont mis beaucoup de houblon dedans, qui est très amer dans la bière. Mais cet houblon-là a permis à la bière de durer le voyage. Alors, on va goûter à ça tout de suite? Oui. Voilà. Prossima tappa del nostro viaggio attraverso la birra, un bicchiere dopo l'altro, chissà dove arriveremo. Un'altra couleur, eh? Molto spumante? Sì, molto spumosa. Spumosa. Vabbè, bisogna dire che il nostro Telio se la cava bene con l'italiano, eh? Mais c'est où que tu as appris ton italien? Quelques mots que tu sais. Ouais, j'ai passé un petit peu de temps en Italie, dans le fond, quand j'étais plus jeune. Cin cin. Oh, All'Italie. voilà. Chin chin, à l'Italie. Et voilà. Vous voyez qu'il y a un goût un petit peu floral dedans. Exactement, oui. Et ça sort de l'houblon, parce que le houblon, c'est vraiment c'est une genre de fleur qui est quand même très complexe, qui donne beaucoup de... si je peux me permettre de le dire en anglais, Oui, bien sûr. it gives a lot of depth to the beer. Beaucoup de profondeur. Oui, on y va en profondeur. C'est ça, exactement. Et alors, est-ce qu'on passe à la dernière? Mais bien sûr, on ne peut pas oublier la dernière de notre tour. Vas-y. Mais je vais juste prendre un instant. Oui? On prend 2 instants. Vous voyez l'odeur que cette bière-là? Oui, Ça, c'est le houblon qui va sortir de ça. Puis quand un IPA, un India Pale Ale, c'est très, très typique d'une bière comme ça, de dégager une grosse odeur c'est quasiment de pain, et comme de pain, comme l'arbre. c'est vrai, une fragrance, on dirait. C'est une fragrance, voilà, c'est ça. Puis il y a beaucoup d'huile dans cette plante-là, dans le houblon, et c'est pour ça que ça donne beaucoup de complexité à la bière. Merci. Ragazzi, questo è un bel giro davvero. L'ultima. C'est quoi la prochaine? C'est la Griffon Extra Blonde. Alors, celle-ci, c'est une bière qui vraiment a ses racines dans la tradition canadienne brassicole. C'est une bière qui serait semblable à les bières qui auraient été bues par nos grands-parents. Légère au goût. Une vieille bière, on dirait? Vieille style de bière canadienne. Dans le fond, c'est 100% malt. Il n'y a pas de riz ni de maïs dedans, mais c'est quand même brassé pour, on appelle ça une bière de session. Que c'est facile de prendre 3, 4, pas comme une bière noire où on prend 1 ou 2. Voilà, c'est ça. Vas-y allora. Beh, questa è l'ultima, quindi dobbiamo chiudere degnamente e anche purtroppo molto rapidamente. Siamo davvero all'ultimo bicchiere. Is the last one. Questo è il nostro saluto, cin cin. Cin cin. Grazie al nostro Taylor che ci ha fatto davvero scoprire quanto sia variegato il mondo della birra. Credo che torneremo in questo posto a scoprire anche degli invitati. On va revenir avec des invités et découvrir aussi d'autres types de bières. Et votre structure ici. Merci. Per piacere. Grazie, piacere nostro. E naturalmente questo ultimo cin cin è per tutti voi. Beh, insomma, noi siamo privilegiati, siamo qui con la birra, brindiamo per voi. Alla salute! Salute! Sono strasicuro che ve la ricordate perché è stata una delle nostre ospiti di Metropoli diverso tempo fa. Con lei siamo rimasti un po' sul generico perché è una ragazza, una donna che si occupa di tante cose differenti, di tanti progetti. Stavolta però si parla di birra con Nancy Rossi. Buonasera Marco. Allora, il tuo splendido sorriso mi fa pensare che la birra sia un soggetto che ti è particolarmente caro. Effettivamente. È vero, sono 8 anni che lavoro con il Festival Mondiale della Bière qui di Montreal. Ma prima di arrivarci io ti fermo subito perché prima voglio sapere la tua perché ci arriviamo lì, c'è tutto un percorso che passa attraverso un po' la tua passione per la birra e un contatto proprio con la birra made in Italy. Effettivamente sì, da buona italiana mi piace il vino, ma che buona cosa che è la birra.
ho scoperto questa passione per la birra, questo nettare degli dei e così. E quindi mi ritrovo oggi a lavorare con il Mondiale della Bière per i birrifici italiani. Ecco, parliamone di questi birrifici italiani, che poi dietro al birrificio italiano, come tu ben sai, ci sono delle persone e delle personalità. Parliamone un attimino, come è cominciato questo rapporto per te? Allora, ti dico la verità, Marco, oggi in Italia ci sono, secondo Union Birrai, che è l'associazione di microbirrifici italiani, ci sono tra i 500 e i 600 microbirrifici, quindi un numero veramente molto molto alto se si pensa che l'Italia non ha una tradizione brassicola. Se parliamo del Belgio, se parliamo della Repubblica Ceca, della Germania, ci aspettiamo grandi numeri perché sono paesi con una grande tradizione brassicola, ma l'Italia effettivamente non ha una tradizione brassicola. Eppure in Italia, a fianco alle Moretti, a fianco al Nastro Azzurro, al Baffo d'Oro, Insomma, tutto il classico che conosciamo. tutto il classico che conosciamo, c'è tutta una bellissima realtà da 10-15 anni a questa parte che è la realtà dei microbirrifici. Quando tu dici microbirrifici, per chi non lo sapesse, abbiamo parlato di grandi marche che producono birra in modo piuttosto industriale, senza nulla togliere al loro successo e alla loro qualità, ma cos'ha di diverso un microbirrificio rispetto a loro? La grande differenza che c'è tra una birra industriale, tipo una birra come Moretti, e una birra artigianale sta nel gusto. La verità è che una birra come Moretti è una birra che è fatta per piacere al più grande pubblico possibile, naturalmente quello è lo scopo dei birra Moretti, quindi ha un gusto non estremamente pronunciato, è una birra che piace in generale a un po' a tutti quanti. La birra artigianale invece è molto diversa da questo tipo di birra perché è una birra che può essere molto speziata, è una birra che ha molto più gusto rispetto ad una birra industriale, quindi può piacere come non può piacere, ma la differenza è veramente questa nel gusto, anche se bisogna sempre ricordarsi che alla base la birra è fatta di acqua, quindi se l'acqua è buona, una birra è molto buona, però l'acqua corrisponde a più del 90% del gusto di una birra, tutto il resto, spezie, malto, orzo. Oggi noto una grande fantasia, una grande creatività da parte della Nouvelle Vague dei birrifici e appunto di amici che abbiamo anche conosciuto negli anni scorsi e che sono stati particolarmente innovativi. Secondo te a chi lo daresti il premio? Lo so che ci vuole molta diplomazia, però sono tutti figli uguali, però insomma il tuo gusto personale, senza nulla togliere agli altri. Beh, è difficile, Marco. Io penso che il premio va un po' a tutti questi microbirrifici italiani che hanno avuto il coraggio di buttarsi nella birra e di creare qualcosa di diverso. Spesso le persone mi chiedono qual è lo stile di birra italiano. Se parliamo di una birra belga sappiamo a cosa specciarci, ma una birra italiana, qual è lo stile della birra italiana? La risposta è che non esiste una birra italiana, non esiste lo stile italiano. Ma cosa hanno fatto i birrai italiani? Hanno ripreso gli stili che già esistono, quindi hanno ripreso lo stile belga, hanno ripreso lo stile tedesco e l'hanno rilavorato a modo loro. E anche in questo siamo stati bravissimi. Insomma, almeno lì il mondiale l'abbiamo vinto, insomma. Però questa differenza, questo modo di interpretare magari gli stessi processi di lavorazione, mettendoci il tocco personalizzato, come si dice tra virgolette, siamo stati artefici probabilmente di una nuova rivoluzione, italianamente parlando. Assolutamente sì, Marco, in Italia ci sono delle birre artigianali fatte con le cose più particolari, con il pepe rosa, con l'alloro, con il basilico, veramente delle cose molto molto particolari. E i cereali che vengono utilizzati da questi micro birrai sono cereali della zona. Tipo, ci sono dei birrifici in Toscana che utilizzano i cereali della Graffagnana, ci sono birrifici nel Piemonte che utilizzano addirittura il luppolo che viene dal Piemonte o altri cereali che vengono dal Piemonte. C'è una birra italiana fatta dal birrificio Baladin, si chiama Nazionale ed è una birra 100% prodotti italiani, ingredienti italiani, scusami. Insomma, vabbè, ma siamo sempre nel Made in Italy vincente, quindi non è che la specifica comporti qualche privilegio particolare. Delle birre italiane ne stiamo parlando con grande passione, ma internazionalmente verso quali birre va Nancy Rossi se una sera esce con gli amici? Quelle del Quebec. Le birre del paese di origine e le birre del paese di adozione.
Anche una bella St. Ambroise. Allora. È buonissima la Colson. Senti, stiamo per lasciarci per la prima parte di questo nostro incontro, ma come ti è venuta la passione per la birra? La verità viene da mia sorella. Mia sorella ha sempre avuto questa passione per la birra. Io, grazie a lei, mi sono avvicinata al mondo birraio. Poi ho avuto la fortuna di conoscere delle persone al Mondiale de la Bière, Jeanine Marois, presidente del Mondiale de la Bière, qui a Montreal, a Rio de Janeiro e in Francia. E lavoro con loro. Questa bella storia d'amore va avanti da 8 anni. Sempre con una bella sbicchierata. Sempre, sempre, sempre. Allora, noi ci fermiamo semplicemente per qualche istante, tanto per consigliarvi bene su quello che dovete fare al di là del nostro programma, e poi si ritorna con Nancy Rossi per parlare stavolta del Mondiale della Bière, una collaborazione vincente che dimostra come gli italiani siano bravi a non fare soltanto il vino. A tra poco. Non li abbiamo lasciati soli questi boccali, questi bicchieri di birra, perché ce ne siamo curati con estrema attenzione, soprattutto vicino ad un'esperta di birra come Nancy Rossi, che avete conosciuto come appassionata per colpa della sorella. Questa è una battuta che adesso la sorella non può rispondere, quindi non sappiamo se è vero, ma scherzi a parte, Nancy, sei entrata nel mondo della birra quasi in modo inatteso, però oggi puoi vantare nel tuo curriculum questa collaborazione prestigiosa con uno dei mondiali, con uno dei festival più interessanti nel campo, che si fa proprio qui in Quebec, è nato qui in Quebec a Montreal, il Mondiale della Bière. Parliamone più nello specifico. Hai ragione Marco, è una gran bella collaborazione che porto avanti da 8 anni. Ed è un privilegio, perché quando ho iniziato a lavorare il Mondiale della Bière, uno dei clienti della mia agenzia, e quando il Mondiale della Bière mi ha chiesto di lavorare per loro, non ero poi così preparata. E anch'io, come la maggior parte delle persone, mi sono detta: perché in Italia c'è tutta questa birra? Mi sembra che siamo più forti sul vino, ma sulla birra così. Non c'erano solo la Peroni e la Moretti. Esatto. Però niente, mi sono dovuta ricredere, ho fatto delle ricerche, sono andata in Italia a diverse esposizioni, diversi festival brassicoli in Italia, e oggi ho delle bellissime relazioni relazioni professionali con diversi birrai italiani. Di questo ne abbiamo già parlato, ma adesso mi devi dire invece come funziona un pochettino il Mondiale della Bière, qual è la struttura e cosa porta avanti come obiettivo? Il Mondiale della Bière è un festival di degustazioni. Quello che il Mondiale della Bière vuole è ridare alla birra il suo carattere nobile. La birra non è solamente quello che una persona normalmente pensa: si prende un bicchiere, se ne prendono 2, se ne prendono 3 e la vita è bella. Può essere anche quello, ma il Mondiale della Bière è innanzitutto un festival di degustazioni, e sono veramente fiera di dire che il Mondiale della Bière è il festival brassicolo con il più grande numero di birre internazionali in tutto il Nord America. Quindi vuol dire che se una persona vuole provare delle birre dappertutto del mondo, il Mondiale della Bière è il posto dove andare. Con una manifestazione, una kermesse che anno dopo anno ha solidificato le proprie basi. Ricordo in effetti le prime edizioni piuttosto ristrette, insomma, con un pubblico più curioso e occasionale che altro, invece poi di volta in volta, anno dopo anno, insomma, si è fidelizzato. Assolutamente sì, quest'anno abbiamo raggiunto più di 100.000 persone, quindi più di 100.000 persone si sono spostate nel mese di giugno al Palais des Congrès per provare delle birre, e quest'anno, Marco, come tu ben sai perché sei venuto a trovarmi, il padiglione italiano, le birre italiane erano nel padiglione italiano, che per la prima volta era singolo, quindi non erano insieme alle altre birre, ma per la prima volta appunto tutte le birre italiane in un padiglione dedicato a loro esclusivamente. A sé stante. Assolutamente, e avevamo più di 50 birre.
birre, e l'ultimo giorno non avevamo più birre. Ecco, sono naturalmente fiumi di birra quelli che se ne vanno nel corso di questa manifestazione. Qual è la reazione della gente incontrando uno stand dove ci sono birre italiane per l'appunto? Bella battuta, facile, perché in Italia fate anche la birra, quindi questa è la cosa che normalmente le persone un po' più profane dicono. Le persone che sono più intenditori sanno che c'è un movimento birraio italiano molto forte da, come dicevamo prima, 10-15 anni, ma effettivamente la maggior parte delle persone è stupita e curiosa nei confronti della birra artigianale italiana, perché effettivamente non c'è solo Moretti, non c'è solo Peroni, non c'è solo la Nastro, ma c'è un mondo di birra artigianale da scoprire in Italia. Regalano sempre, o meglio, diciamo, propongono sempre l'acquisto del bicchiere ricordo, souvenir. Questa è una delle cose che più si notano quando si va nella localizzazione del festival, che credo sia cambiata nel corso degli anni, vero? Sì, da un paio d'anni siamo al Palais des Congrès. Anni fa il festival si teneva alla Gare Windsor, ma era diventata un po' succube del proprio successo, tanta fila d'attesa, tante persone che aspettavano per troppo tempo, quindi Palais des Congrès all'interno e all'esterno per ricevere questo gran pubblico di amatori di birra. Bisognerà proporre una Oktoberfest o qualcosa del genere per quanto riguarda il Mondiale della Birra. Forse credo che sia l'unica occasione che manchi per fargli fare il salto definitivo. Beh, sai, il Mondiale della Bière da qualche anno è anche all'internazionale, perché è in Francia, Strasburgo e Mulhouse, ed è in Brasile, a Rio de Janeiro. Ogni anno nel mese di novembre si tiene il Mondiale della Bière, quindi i quebecchesi devono essere veramente felici, perché un concetto made in Quebec è esportato attraverso tutto il mondo. Mondiale della Bière, mondiale in Brasile, lo abbiamo appena salutato, insomma è tutto mondiale, e certo anche il concetto della birra stessa, che attraverso il tempo e attraverso le nazioni cambia, evolve e regala delle sorprese, non soltanto italiane, vero? Assolutamente. Al Mondiale della Bière quest'anno c'erano birre che arrivavano dalla Nuova Zelanda, che arrivavano dall'Australia, che arrivano veramente dappertutto. Quindi una bella occasione per le persone che vogliono scoprire questo mondo. Noi ve lo lasciamo scoprire da soli, ovviamente andando a cliccare, se volete, anche sulle informazioni che indirettamente può dare il tuo sito, immagino. Cosa possiamo fare? Andare direttamente Andare o sul sito della mia agenzia, quindi reso-italia.com, oppure andare direttamente sul sito del Mondiale della Bière, festivalmondialbière.qc.ca. Prossimo mondiale, sai già qualcosa? Vuoi darci un piccolo scoop? A settembre saremo a Mulhouse, a novembre saremo a Rio de Janeiro e giugno 2015 di nuovo qui a Montreal. Non è che sarebbe stato il caso di fornire un po' di birra ai brasiliani per fargli dimenticare quello che è successo? Effettivamente. Quando vogliamo sappiamo essere cattivi, proprio come gli italiani, ma noi non possiamo dire nulla, abbiamo fatto anche peggio. Grazie Nancy Rossi, noi ci salutiamo con un cin cin simbolico, poi degusteremo queste birre qui all'annex del complesso Le Terrasse McCausland. Complimenti per questa realtà che si è riuscita a creare all'interno di una grande realtà, e naturalmente auguri per il futuro. Grazie. A voi tutti, buona continuazione. Davvero una scoperta interessante, un viaggio molto particolare in questo mondo della birra che abbiamo scoperto essere estremamente variegato, molto più di quello che potevate probabilmente immaginare. Una bevanda scoperta secoli fa, forse millenni, che se la batte in maniera molto orgogliosa con il nostro vino nazionale e non soltanto quello italiano. Grazie per averci seguito, ringraziamo i nostri ospiti, Taylor, Philip, Nancy Rossi e tutti quelli che hanno in qualche modo scoperto attraverso di noi che c'è una realtà della birra che ci fa brindare.